La fumatrice a canita Stretta tra le unghie tra pollice e indice, dal cavo sotto il palmo della mano, la cecca si consuma e la cenere ombreggia di polvere il pavimento. Fai finta di niente e sprezzi la vita dei respiranti che ti stanno accanto e si discostano come dei fiori investiti dall'ombre sotto vento. Tra il pollice e l'indice sotto il cavo della mano, nascosta dalla schiena, se ne va la bella composizione. Dal tuo viso svanendo il maquillage si offusca il tuo sguardo per la lacrima che l'occhio irritato a stento respinge. Grazie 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 Grazie